24 ore su 24. Le notizie corrono più veloci sul web. News del mercato finanziario? Digita www.industriaefinanza.com, il primo quotidiano economico del Nord Italia. Notizie sul Veneto? www.lacronacadelveneto.com, e per Verona c'è www.lacronacadiverona.com. Guarda le ultime news sulle web TV di TG Italia, TV Veneto e tvverona.com. Collegati con il mondo. Connettiti con Industria e Finanza, la cronaca del Veneto e la cronacadiverona.com. Sul web l'informazione è in tempo reale. I numeri del turismo del Veneto continuano a salire in assoluta controtendenza rispetto a gran parte del resto d'Italia e nonostante si faccia sentire in tutta Europa la morsa della crisi economica. Dati validati fino a tutto il mese di luglio, ha affermato soddisfatto l'assessore regionale alla promozione Marino Finozzi, testimoniano un aumento del 9,1% degli arrivi nei primi 7 mesi dell'anno corrente, con una crescita degli stranieri del 13,6% e dei tedeschi in particolare del 10,3%. Questo in termini di pernottamenti registrati, ha aggiunto Finozzi, si traduce in un più 4,4% rispetto ai primi 7 mesi dell'anno passato, con una crescita del 7,7% degli stranieri, che rappresentano oltre il 63% del totale delle presenze, a fronte di un calo dei turisti italiani contenuto in un meno 0,8%. Con una delibera approvata ieri su proposta dell'assessore alla sanità Luca Coletto, la Giunta regionale ha dato il via ad un'articolata riorganizzazione della medicina territoriale che, una volta a regime, potrà garantire al cittadino un'assistenza sul territorio, medici di base, guardie mediche, distretti, organizzata in rete e operativa 24 ore su 24. Il fulcro della nuova organizzazione sono le medicine di gruppo integrate, forme associative di medici di medicina generale che garantiranno la disponibilità per i cittadini 24 ore su 24, 7 giorni su 7, ovviamente operando in rete ed in sinergia con le guardie mediche. È un'operazione, ha sottolineato con soddisfazione l'assessore Coletto, che risponde appieno ad uno dei cardini fondamentali del nuovo piano socio-sanitario regionale. È stata presentata a Padova l'iniziativa Officina della Legalità, un progetto nazionale che per la prima volta coinvolge tutte le forze dell'ordine, Polizia di Stato, Carabinieri, Guardia di Finanza, Aeronautica Militare, rappresentanti delle ALS e il mondo della psicologia dell'Università di Padova. Direi che arriva proprio nel momento giusto, anche se è un progetto che è stato pensato ormai da diversi mesi e oggi arriviamo alla presentazione e la settimana prossima inizieranno gli interventi all'interno del mondo scolastico. E questo è un obiettivo che ci siamo posti fin dall'inizio quando abbiamo pensato a questo progetto e auspichiamo di riuscire ad arrivare attraverso queste giornate all'interno della mente di questi ragazzi per aiutarli e diffondere la cultura della legalità, io aggiungerei dell'onestà, della lealtà. Ecco, questi valori oggi difficilmente si ritrovano in molte persone, magari anche molte persone adulte, non voglio accusare i nostri giovani, però io credo che ci sia molto bisogno oggi di far passare questi messaggi e questa cultura che è fondante della persona umana. A dare lezioni dalla cattedra ai 1000 studenti in 28 scuole di Padova e provincia saranno proprio i rappresentanti delle forze dell'ordine. Un corso accelerato in orario scolastico per insegnare ai ragazzi le regole civili e il rispetto per la divisa, che diventa necessario dopo le forti manifestazioni a Roma da parte degli indignati. Ben 218 multe in 3 giorni. Sono questi i numeri dell'imponente operazione antiportoghesi attuata dalla Polizia di Stato e portata a termine nelle giornate di giovedì, venerdì e sabato scorsi a Padova. Durante i controlli sono inoltre stati identificati circa 15 borseggiatori. Per 3 giorni quindi i controllori della locale azienda di trasporto pubblico, affiancati da agenti di polizia in borghese, hanno effettuato controlli a tappeto. Nel mirino 4 linee di bus considerate a rischio per la sicurezza, la 3 per il Salboro, la 10 per Sarmeola, la 12 per Selvazzano e la 18 per Ponte di Brenta.
È giunto alla sua 18ª edizione Ecosistema Urbano, l'annuale rapporto di Legambiente del Sole 24 Ore sulla qualità ambientale dei comuni capoluogo, e quest'anno questa fotografia ambientale presenta una novità. La classifica non è più unica, sono 3 le classifiche: grandi città, medie città e piccole città. Padova, che supera i 200.000 abitanti, è inserita nella classifica delle grandi città, ma fra le grandi città è la seconda più piccola, diciamo, più piccola c'è solo Trieste, per cui gode ovviamente di indubbi vantaggi di partenza rispetto alle metropoli. Ecco, purtroppo nonostante questi vantaggi Padova si classifica solo al 5° posto, che sarebbe anche bene, sarebbe più o meno a 1/3 della classifica. Sta di fatto però che se confrontiamo i criteri delle grandi, se analizziamo la classifica dell'anno scorso con i criteri delle grandi città, di fatto Padova rimane quinta. Quindi questa è una situazione di stallo. Padova migliora notevolmente per quanto riguarda il solare fotovoltaico e l'aumento del verde urbano fruibile. Per la prima volta in un decennio, inoltre, una frenata all'impennata di auto circolanti nel comune. Bene anche le piste ciclabili, per le quali Padova si piazza prima. Buone performance dunque in alcuni settori, ma secondo Legambiente non è possibile parlare di un miglioramento globale della città rispetto all'anno precedente. L'associazione ambientalista chiede all'amministrazione comunale un cambiamento di rotta. Arriva il welfare homemade, Luxottica, Ferrero, Barilla, asili medici e aiuti allo studio. E ora il gruppo di Del Vecchio vara il job sharing e la banca del tempo. Tutti i particolari su industria e finanza. 24 ore su 24. Le notizie corrono più veloci sul web. News del mercato finanziario? Digita www.industriaefinanza.com, il primo quotidiano economico del Nord Italia. Notizie sul Veneto? www.lacronacadelveneto.com, e per Verona c'è www.lacronacadiverona.com. Guarda le ultime news sulle web TV di TG Italia, TV Veneto e tvverona.com. Collegati con il mondo. Connettiti con Industria e Finanza, la cronaca del Veneto e la cronacadiverona.com. Sul web l'informazione è in tempo reale.